Oh ragazzi, andiamo qua, qua, qua No, andiamo a sei, siamo sopra, cybernini Noi andiamo a cybernini ora Spammata F Quanti siamo qua? Cansino, non ti girano più Quanti sono? Laurini, siamo io e te, e dell'altra parte ci siamo gli analfabeti funzionali Raga, siamo morti, siamo morti Che cazzorini Ma non sono così tanti È sceso, è sceso un gruppo Noi sono soltanto uno, due, tre Laurini, ti dico soltanto che un tizio Mi è atterrato sul paracaduta mentre sto Ancora scendendo Salve Salve Scusi il disturbo Ma come hai fatto già ad essere sceso? Ma che cazzo hai razzicchiata? No, c'era razzicchiata No, c'era razzicchiata Ma perché non mi ha sparato il suicidio? Come ti ha sparato il suicidio? Ma che stava quello? Eh sì Ma subacco E chi ha detto Redi? Porco Io pure metto Redi quando siete pronti Tanto lo so che a morire Siamo morti, è morto tanto Chi è prima a morire? Marco Il secondo? Terzo Io Io e Daiko, uno ci siamo portati Io pure, io pure Tu pure Tu le hai solo buttate a terra, non le hai ucciso Ah bravo A me si è inceppato il fucile Aspetta, aspetta Sto aspettando C'è la macchina Ah no c'è la macchina Ma chi sparano a voi? Vabbè, no ho ucciso io uno Ok, attento agli altri Ho la, ho la fibra Io sono la cazzo di tre mesi No, ti stavo sparando in culo Sei un coglione dai cos'è un coglione Ma io cammino, ma qual'è la mia colpa in questo? Ti stavo sparando nel culo Io cammino Io cammino Io cammino Ma c'è quella in collina già? Ah no, quello non so Ehm La testata dalla SWOT Ragazzi, non ci crederete mai Abbiamo azzeccato finalmente il posto L'aria si sta qui Non ci credo mai Si, ma il problema è che io sto ancora con la pistola Cisciisci Sul tetto sul tetto sul tetto Sul tetto davanti a noi Sul tetto Sul tetto davanti a noi Sul tetto davanti a noi Davanti a Non c'è niente Zero ci faccio Si raga, ma io c'ho la pistola Io il cecchino Ma non lo vedo più, aspetta Eh, manco io Buonasera a tutti Buonasera Sicuramente sentito quel cazzo di mare Eh, come vabbè Madonna, ma ci stanno procidando là dentro Ma porco, due Entra dentro Entra dentro Ho dimenticato di mettere la modalità automatica Eh, cazzo Leva, cazzo Non ci sto credendo Oddio Oddio Ok, mi potete curare Chiudete la porta Chiudete la porta Chiudete la porta Io c'ho il cecchino Io pure c'ho il cecchino Vabbè, io sto scendendo con la gamba Ma non voglio stare da solo Sto arrivando Sto arrivando Sto arrivando Qua c'è uno di pro-sniper sopra Con red dot Con red dot Con red dot sull' cecchino Eh, lascia Con red dot Con red dot sull' cecchino Fai salire a me che c'ho il quattro penne Vado a premare con la magia Ah, vengo pure io Aspetta, mi hai messo in due Eh, noi luidiamo il bunker a sto punto Non c'è un cazzo, cazzo Vai, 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 vai Vai col pandino, corri, corri E andiamo all'altro in moto Mi, mi, mi Ah, già Ah, è nel moto Cazzo tutti Sì, facciamo veloce Guarda come l'ha posteggiato LOL Aspetta, aspetta Vai, vai, vai Ho perso vitissimo Ma ti di con questo davanti Con la macchina davanti Così davanti Oh, ma vuole girare questa moto di merda Sinistra, sinistra, sinistra Ma dai, sei serio Sinistra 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 Che cazzo M24 No, è mia, dai Vaffanculo Vaffanculo Oh, cazzo di una macchina No, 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 siamo noi penso No, no, c'era una macchina Che ho visto andare verso di loro Sali, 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 sali Oh, Cristo E' infatti Eh, Rezzi è morto Togliti, toliti, toliti Togliti, toliti Vado a direzione Direzione, macco Eh, 105 105, ok Eh, guido io, sali in macchina da dietro Ah, lo vedo, lo vedo, lo vedo, lo vedo No, no, il cazzo di cecchino Sali in macchina da dietro 105 Lo uccide però Sì, 105 Ho colpito Da, sinistra, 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 sinistra Ah, cazzo, sì, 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 sì La ferita Merda Cazzo, c'è un altro dall'altro lato Ma, porca troia Dov'è l'altro? Non vieni, vieni, vieni a curare, vieni a curare, curami, curami No, c'è due Uno cecchino Oh, porco giuda No, sta un altro, un altro, un altro Eh, ma mi stanno ammazzando No, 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 aspetta, aspetta Mi hanno ucciso Sì, sono morto Nooo Ah, cazzo Oh, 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 oh cazzo chi è davanti ma accanto a me Uuuh chi cazzo è? Oh mi date una mano ragazzi No fermo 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 C'è il casino c'è il casino a spawn seconda Ah meno male mi sta dando un monoreggio Minchia sono un casino ragà arrivano Ah sta là Un è morto Ah lo vedo Mi sto curando Un è morto il terzo è morto Saliamo sulle scale Ma che cazzo che ha scanto come ha fatto avere questo Ma che sali sulle scale prendiamolo con un fucile a pompa Ok Attenzione perché non so se c'è qualcuno Lo vedo aspetta No sta dietro la lo vedo Lo vedo lo vedo sta dietro Oh cazzo No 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 non mi spungo non mi spungo per adesso Se c'è una granata qualsiasi cosa No Perchè mi arrivano colpi a ogni parte Regine ci sono uno io due Io tre ne ho ucciso ragazzi Io tre ne ho ucciso Quattro Quattro cinque Quattro cinque tre squadre avevamo contro Io zero Io non giocavo Io non giocavo Posta perché qua c'è sempre un buggy Ma ovviamente questa volta no Oh motore l'ho visto Corri Si Ti venga a prendere lavoro E' sfasciato ma sai No guarda Oddio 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 Ma vai, stanno sparando Ci sono dei morsi Non prena, non prena, non prena Un petto di blocca stavoli cazzo AAAAAAA E' finita Lo vengono, lei se lo potevamo via Dai, fermati Che faccia di cazzo Questa me la segno nel taccuini, ho pezzo di mero L'ho sparato io per... Affanculo Fai schifo anche a morire Vabbè, hai finito i colpi Mamma mia Ok, mi rimangio tutto Ma che cacchio Mi sono spaventato, me l'aspettavo Effettivamente mi aspettavo qualcosa di un po' più Fumo nero, profumo rosso Fumo rosso Che palle, te ne va Arrivo, arrivo Arrivo Fumo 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 Fumo